Stavolta l'hai fatta proprio grossa, troppo grossa. Che cosa significa? Lo vedremo nel video di oggi. Vedremo insieme 5 espressioni idiomatiche con il pronome la. Vi ricordo che su questo tema ho già pubblicato 2 video nei quali ho spiegato che cosa sono i verbi pronominali, indicando anche graficamente come funzionano. Lascerò il link di entrambe queste video lezioni nella descrizione qui sotto. Italiano con Eli è un canale rivolto a chi sta imparando la lingua italiana ed è per questo che parlo esclusivamente in lingua italiana. Ricordate però che ci sono i sottotitoli in 3 lingue, in italiano, in inglese e in spagnolo, in modo che possiate essere facilitati nella visione. Ogni settimana pubblico un nuovo video, quindi potete prendere in considerazione l'idea di iscrivervi. Inoltre, se attiverete la campanella, vi arriverà una notifica ogni volta che un nuovo video è disponibile. Benvenuti a Italiano con Eli. Io sono Elisabetta e sono una Neuro Language Coach. Ebbene sì, cosa significa? Che mi occupo di formazione linguistica, cerco di fare in modo che l'apprendimento della lingua italiana avvenga in modo veloce e nel modo più efficace possibile e per farlo presto molta attenzione a ciò che ci dicono gli studi sul funzionamento del cervello e sull'apprendimento. Vediamo ora 5 espressioni idiomatiche con il pronome la. Ebbene, la prima è farla grossa, che significa combinare un pasticcio, combinare un guaio, causare un problema. In spagnolo corrisponde a armarla gorda o anche a haberla hecho buena, mentre in inglese corrisponde a to make a fine mess. Un esempio: l'ho fatta proprio grossa, ho dimenticato di consegnare la relazione. Chissà che cosa diranno i miei colleghi. La seconda espressione è farla franca, che significa uscire senza danno, senza pena, da un qualcosa di rischioso, da una situazione per esempio poco onesta o addirittura da un'azione illegale. Significa quindi uscire impuniti da questa situazione. In spagnolo corrisponde a salir bien parado o anche librarse, escapar, e invece in inglese corrisponde a to get away with. Ad esempio possiamo dire: il ladro l'ha fatta franca perché è riuscito a scappare, o ancora era colpevole ma l'ha fatta franca perché mancavano le prove. La terza espressione è farla finita, che significa smettere definitivamente, però attenzione, può avere anche il significato di suicidarsi. In inglese corrisponde a to have done with something o anche to put an end to one's life. Invece in spagnolo la traduzione è acabar de una vez o anche dejarlo e anche suicidarse. Vediamo qualche esempio. Allora, la fai finita con queste lamentele? Oppure basta con questo rumore e falla finita! O ancora, l'uomo decise di farla finita gettandosi dal 5° piano. La quarta espressione è pagarla cara, che significa scontare duramente, quindi patire delle conseguenze per ciò che si è fatto. Frasi del tipo me la pagherà cara
oppure la pagherà una volta per tutte. Sono frasi di minaccia che vengono pronunciate da chi vuole vendicare un torto subito. In inglese corrisponde a to pay dearly for something, invece in spagnolo sarebbe pagar caro. Un esempio: Carla me l'ha fatta pagare cara per le brutte cose che le ho detto. Il quinto ed ultimo verbo è finirla, che significa smetterla, ovvero smettere di fare ciò che si sta facendo. In inglese corrisponde a stop it, invece in spagnolo è dejar de hacer algo. Ecco qualche esempio. Ragazzi, finitela una buona volta di chiacchierare e ascoltate. Oppure, la finisci con questa storia? E che cavolo! A proposito, sull'utilizzo del termine cavolo in italiano ho preparato un video che forse potrebbe essere molto interessante. Lascerò il link di questa video lezione sempre nella descrizione qui sotto. Ora veniamo alla parte pratica. A breve potrete leggere delle frasi e dovrete completare queste frasi con le parole mancanti. Frase numero 1. Ho dimenticato le chiavi della macchina. L'ho fatta proprio. Numero 2. Paolo è riuscito a copiare, ma è stato scoperto. Non l'ha fatta. Numero 3. Me la pagherai molto. Nessuno può trattarmi così. Numero 4. Devi con tutte queste recriminazioni. Numero 5. Marco, falla. Non ne posso più di questi discorsi. Vi è piaciuto questo video? Allora potreste mettere un mi piace e condividerlo con i vostri amici. E se poi voleste iscrivervi al canale, sarebbe fantastico! Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione. Ci vediamo la prossima volta, sempre su Italiano con Eli. Oh, l'ho fatta proprio grossa. Con il pronome na. Con il pronome la, non con il pronome na. O addirittura il quinto ed ultimo verbo è è finire. E che cavolo!